riconosciuta la continuazione tra i capi in contestazione, ritenuto più grave il capo sub 1 e riconosciute le aggravanti contestate, l'imputato venga condannato alla pena dell'ergastolo. Preciso che non chiedo venga applicato l'isolamento diurno. È questa la richiesta formulata nella terza udienza dal pubblico ministero Andrea Petroni per Filippo Turetta, il 22enne di Torreglia, reo confesso del femminicidio di Giulia Cecchettin. Per la durata dell'udienza davanti alla Corte d'Assise di Venezia, prima con la requisitoria del PM durata circa 2 ore e mezza, poi con le parti civili, l'imputato seduto accanto al suo difensore, l'avvocato Caruso, ha tenuto il capo basso. Nella sua requisitoria l'accusa, che ha ripercorso prima le tappe dell'omicidio, poi le fasi della relazione tra i due, nel parlare dei vari pesanti capi di imputazione si è soffermata in particolare sulle aggravanti contestate a Turetta, in primis la premeditazione oltre la crudeltà. Sappiamo che dal 7 novembre 23, 4 giorni prima dell'omicidio, è stata redatta questa lista. È stata acquistata una cartina geografica, era scritto nella lista. La cartina serve durante la fuga perché l'imputato staccherà il proprio telefono e la connessione dati. Preparare delle provviste. Verificare se in casa ci sono badile e coltelli, applicarle nastro adesivo in bocca, mani, caviglie e ginocchia. Abbiamo evidenza che almeno sulla bocca sia stato certamente fatto, abbiamo evidenza che di strappi ce ne siano almeno 2 perché 2 ne abbiamo trovati. L'omicidio di Giulia Cecchettin, ha detto il PM, ha rappresentato l'ultimo atto del controllo che Turetta voleva esercitare sulla ragazza, come testimoniano le decine di pagine di chat scambiate tra i due. Messaggi in cui è palese la sua ossessione verso Giulia, espressa spesso con rabbia e offese. Non poteva uscire con nessuno eccetto lui, non doveva laurearsi prima di lui. Maledetta che sei, fai pena, mi devi tenere traccia della tua giornata, non potrò mai perdonartelo, dovevi raccontarmi la giornata, mandarmi foto eccetera in continuazione, sei una stronza, ti farò pentire di tutto il male che mi stai facendo, lo riverserò da qui all'infinito. Considerate che i messaggi sono pieni di errori di battitura, a volte sono scritti in maiuscolo e è proprio per questo vi dico leggeteli, perché leggendoli trasmettono quella che è la rabbia che diciamo li anima quando vengono scritti. Mettiti in testa, stronza, che o ci laureiamo insieme o la vita è finita, ridicola, mettitelo in testa perché altrimenti quando starà arrivando il momento non sarai pronta, smettile di pensare alla tua inutile carriera, che se la mia vita finisce la tua non vale niente. Messaggi che risalgono a mesi prima dell'omicidio, a riprova che gli atti persecutori e diverse condotte di maltrattamenti nei confronti di Giulia fossero già consumati, evidenzia ancora il PM, secondo cui inoltre Turetta non ha mai realmente voluto togliersi la vita, ma anzi avrebbe cercato di manipolare Giulia facendo leva sul suo senso di colpa.